Allora, XL Remo Brunetti Brunetti Gli hai messo una marea di luci, sono troppo belle Mi piacciono le lucine Come si accendono Una figata Tre canali, midi Questa è cattivissima Il canale led è esagerato Da 70 a 15 watt Possibilità di 70 a 15 70 a 15 con il power limit Cala 6 dB Quindi c'è una netta riduzione del suono Cosa importante quando si suona in casa Non per me Non per te Per le persone comuni Poi qui hai un age Che fondamentalmente Ho visto che rende meno spesso il suono Lo rende meno L'ho provata quando ero in fiera giù con Marco Però nel senso oggi suonandolo un bel po' L'ho sentita anche un po' diversa Poi dentro nei miei cabinet Ha un suono che È molto bella Esattamente sì Dimmi un po' Com'è che hai fatto queste luci qua? Le lucine Semplicemente ho messo insieme 20 led Su una basetta 5 ore di lavoro Sì ma se qualche gnocca Viene a te e ti chiede Di farti questa roba E la fai? Assolutamente sì Però altri chitarristi no Anche se pagano Anche se pagano Niente da fare C'hai già un sacco di roba Da fare Ti rimane solo tempo per studiare E certo E Bella Quanti pezzi ci sono rimasti a Marco In casa? Non ne ho idea Ancora non so 20 pezzi sul sito Ma Ne ho visti molti meno Ne ho visti molti meno Perché oggi siamo stati da Marco Che Abbiamo rotto un po' le scatole Vero Marco E poi lui è sempre molto disponibile Io ne ho contate 12 Però non so Dopo se ce le ha nascoste Sempre anche meno Master and Focus E Death Per la profondità Anche qui Cambierà sicuramente Poi Sai poi io ho le mie fisse Per cui ad esempio Ho fatto qualche Un po' di suoni Sui tre canali Che poi alla fine Per quanto vado sempre A ricalcare un po' La mia teoria di sound Suona diverso Suona bene E' molto cattiva Come testata Anche il clean Mi piace molto Ha il crunch Che è stupendo Il crunch è il canale più bello Della testata La cosa che magari Tu useresti meno L'effetto sul canale led Perché va a sporcare Molto il suono E come si fa Esatto Quel focus lì Lo useresti meno Per i metallari Eh sì esatto E' un effetto da metallari Quindi se volete spingere Quello funziona Questo spinge da paura Sì Insomma Grandi Brunetti Grande Daniel Tu sei single Daniel Io sì Anche io sono single Cerchiamo delle ventenni Ma non gli date retta Dopo la massa si arrabbia Esatto Bella storia Ah una cosa Non è vero Me l'ha fatto il mio vicino di casa Quello di sotto Esatto Ciao Ciao a tutti Ciao a tutti